Ora Ora ci dirigiamo verso sud, il leggendario Deep South. Gli allegri delfini ci salutano per lunghi tratti della navigazione. Raggiungiamo quasi il confine con l'Eritrea, il limite estremo di questa avventura. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. L'attesa nel blu. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.